Dottor Cortex Ma, Dottor Cortex, non sappiamo perché non ha funzionato in passato Sciocco! Questo Bandicoot sarà il mio generale e guiderà le mie truppe Cortex alla conquista del mondo La vittoria sarà mia E ora ci siamo Presto nel vortice Dottor Cortex, il vortice non è pronto Ma non abbiamo idea di che cosa succederebbe Ennesimo fallimento Catturatelo Preparate il Bandicoot femmina Dottor Cortex Dottor Cortex